Buongiorno, benvenuti al Bordighera Book Festival. Siete la presentazione di inizio, di partenza, quindi vi do il benvenuto. Vi ringrazio per essere qui presenti con noi. Speriamo che questo evento abbia un seguito negli anni prossimi. Buon Book Festival a tutti. Grazie. Oggi mi sento molto onorata di presentare il libro, il volume di Silvano Volkan, un amico che conosco da molti anni e che stimo da molti anni. Grazie. Silvano Volkan è nato nel cuore delle Dolomiti, è giunto in Liguria ancora giovane, si è innamorato del nostro paesaggio, non solo, ma in particolare del mare. E di una signora che è qui presente ma che non diciamo il nome, tanto tutti la conosciamo. Marisa, ci sei? Condivido pienamente l'idea dell'autore, il fatto di amare il mare. Anch'io non sono nata qui e amo il mare più di tanti altri che sono nati in Bordighera. Da questo nasce il titolo del volume Il mare, edito da Le poesie di Sillabe di Sale. Viene proposta in questo volume una raccolta di quartine in versi sciolti. Silvano Volkan offre al lettore un ritmo di immagini come se la poesia fosse pittura che parla. Con un'analogia del pensiero del poeta Simonide di Ceo, che visse nel 550 a.C., il quale concepiva appunto la poesia come la pittura che parla e la pittura come poesia muta. Pablo Neruda affermava che la poesia è un atto di pace. L'espressione è vera ed è sempre attuale. Vorrei che questa signorina recitasse in particolare che ha scelto lei. Vuoi metterti in piedi sulla sedia? No, va bene. Sappiamo i nostri segreti, silenzio. Questa fanciulina non ha ancora imparato a leggere, perché è piccola, anche se sembra grande. La prua salta su un'onda, allegra e viva. Il mare mi sorride, scherza con gli spruzzi, sale sul viso. La velocità mi prende, non uno sospetto del mio futuro.